Prima riunione in prefettura del dopo Covid-19 indetta dal neoprefetto Maria Rita Cocciufa con i sindaci della fascia costiera agrigentina. Oggetto dell'incontro, cui hanno partecipato anche rappresentanti delle forze dell'ordine, è stata la gestione delle libere spiagge e del mare, al fine di meglio coniugare la libertà di svago con il rispetto delle disposizioni ancora in vigore per limitare la diffusione del virus e cercare una uniforme regolamentazione degli orari degli esercizi pubblici circa il divieto di somministrare le bevande alcoliche dopo una certa fascia oraria. All'incontro ha partecipato in videoconferenza anche l'assessore all'ambiente Totò Cordaro e il sindaco di Lampedusa Martello. E in effetti è la prima riunione senza utilizzo di sistemi di collegamenti telematici. È vero che ci sarà in collegamento il sindaco di Lampedusa per ovvi motivi e avremo in collegamento anche l'assessore regionale territorio e ambiente, l'onorevole Cordaro, con cui ho parlato anche nei giorni scorsi, che mi ha dato appunto la sua disponibilità. Diciamo che l'obiettivo è quello di avere un confronto su alcuni temi che sono in realtà comuni proprio a tutti gli enti locali della zona costiera. Uno è quello proprio della regolamentazione dei flussi nelle spiagge libere, cosa sicuramente non semplice, ma io credo che con delle poche regole condivise, che poi sono quelle previste sia dalla normativa, dalle recenti normative nazionali che dall'ordinanza del Presidente della Regione, si può raggiungere magari qualche obiettivo che è sempre quello di evitare gli assembramenti e quindi tutelare la salute di chi legittimamente ha voglia di andare al mare. L'altro tema è un po' quello della cosiddetta movida, che ha assunto delle caratteristiche, connotazioni particolari in questi tempi, perché da un lato siamo tutti molto lieti del fatto che finalmente hanno riaperto gli esercizi pubblici, che hanno ricominciato a lavorare, perché è il segnale che stiamo tornando alla normalità e che quindi le famiglie, i ragazzi tornino ad uscire, a riempire le nostre strade, le nostre piazze. Sì, dobbiamo cercare di organizzare, siamo in piena pandemia. E abbiamo le spiagge ormai libere, noi ad esempio a Cattolica della Crea i divieti sono stati tolti, sia quello di balneazione e quelli del demanio. Abbiamo già messo le zegne per avvisare i cittadini perché si devono mantenere le distanze, vediamo oggi cosa esce fuori e cerchiamo tutti in un modo uguale di collaborare per cercare di dare tranquillità alla popolazione. Finalmente arrivano i finanziamenti per le spiagge? Sì, ormai tutti i pareri ci sono. Una settimana fa abbiamo avuto della via tutti i pareri, la valutazione di gidenza, ormai la gara è stata fatta, è tempo di fare i contratti e portiamo questa bellezza naturale alla comunità. Sicuramente già si sta attrezzando, però ritengo utile questa riunione appunto per dare uniformità all'azione amministrativa e quindi regolarci tutti nella stessa maniera. Noi per quanto concerne la spiaggia libera già ci stiamo organizzando con i tabelloni per informare la cittadinanza come e coloro che vengono da fuori in che modo si devono comportare e comunque anche stiamo pianificando proprio letteralmente la spiaggia con dei paletti prevedendo la distanza prevista dalla legge. Allora, noi a partire da ieri è iniziata l'operazione Mare Sicuro. L'operazione Mare Sicuro, come è noto a tutti, è un'operazione che si prefigge quale scopo principale la salvaguardia della vita umana in mare, l'assistenza ai bagnanti e al controllo di tutte le attività turistico-balneari e ludico-ricreative. Quindi anche ovviamente connesse. E all'interno di questa attività di controllo che noi svolgiamo da anni, quest'anno ovviamente si inserisce in maniera ovviamente importante anche l'aspetto legato al controllo
contrasto e il contenimento all'epidemia. Noi ci inseriamo con un concorso funzionale con le altre forze di polizia e quindi nell'ambito dei nostri controlli cercheremo ovviamente di far rispettare quelle che sono le norme che saranno dettate oggi anche in particolare attraverso questo comitato in relazione appunto al distanziamento sociale e a tutte le altre norme che la Regione Sicilia ha già emanato o che sono in corso di emanazione.